Sì, esatto, capito? Va bene, dai, allora ci sentiamo in mani, ciao ciao, bella, ciao Checco? Pronto? Ciao, semplicemente ciao Eh sì, ho capito, ciao, dimmi Difficile trovare parole molto serie Sì, vabbè, ci gira intorno, dai, che già sto di fretta, dimmi Tenterò di disegnare come un pittore Ma che ti sei fumato, zi? Ti ha posto, serio? No, perché qua, dimmi, tranquillo, possiamo sempre parlare di tutto, puoi dirmi se c'è qualcosa che non va, eh? Fare un modo di arrivare dritto al cuore No, allora, ho capito, siamo sempre stati buoni amici, però in un rapporto di amicizia vanno posti dei limiti Ecco, mi dispiace ma non ricambio, guarda, te lo dico subito, magari ne volevi parlare con più calma, no Guarda Ma che? Senza parlare Azzurro come te Come me E... da quant'è che sono diventato un puffo? Come il cielo è Il mare Guarda, hai scelto la giornata sbagliata, oggi piove, quindi che stai a dire? Rosso come le... cose che mi fai... provare... Ma te stai fuori, cioè ma... che è successo? Che ti droghi? Pronto? Attaccato? Ma questo è pazzo, io boh, veramente stagente Ciao